Come sette uccelli che dormono sugli altipiani, affacciati verso il naufragio dell'amore, il mistero di visitatori ubriati che si imboscano contro moglie, uomini che biascicano uno storpio accento, i condannati, gli abbandonati, un giorno di reclusione nel silenzio, due giorni di silenzio, sogni infranti e protetti, perché più fioresci più soffri.